ciao ben tornato un'altra canzone dell'istadio acqua e sapone allora la tonalità è di si bemolle te la lascio così perché anche a cambiarla in do troveresti comunque un si bemolle l'ingresso è sol minore settima i bemolle do minore re quarto quindi questi quattro accordi sono l'ingresso allora la strofa sono tre accordi cioè il sol minore settima il do minore e il re settima questi tre accordi sono gli accordi della strofa quindi quando dice ok quindi la strofa vanno bene sono questi tre accordi sol minore il do sette e il re settima allora il ponte che che c'è poi fra la fra la fra la seconda strofa e la terza e come l'ingresso e il finale quindi quando dice non ha più rispetto di te si sicura di se quando dice lo fa quattro volte suono mi bemolle si bemolle fai un re anche se ti da la quinta precedente armonizzazione dell'orchestra e sol minore ripeto mi bemolle si bemolle che siccome il basso di oriente sarà anche così re maggiore e sol minore che sono le note del diciamo del ritornello quando dice di notte si trucca lo sai e tutta la città impazzisce di notte qua si trucca lo sai e tutta la città impazzisce ormai si parla solo di lei ma mi notte stupisce ok sono mi bemolle si bemolle ma re maggiore e sol minore ti chiedo scusa quindi sono questi tre accordi della strofa e quattro accordi del ritornello e il punto è come l'ingresso ti lascio scritto l'intavolatura al minuto secondo nella didascalia sotto il video ciao grazie per la visione grazie grazie